Per destra 3 più, poi la massatura, e sinistra 6, e destra 5 più taglia, e sinistra 6 lascia veloce, 200, oh, attenzione destra 5, subito sinistra 2 gira, 200, sta tranquillo vecchio, so tranquillissimo, cancello destra 2 più, per destra 4, subito sinistra 2 gira, per destra 5 lunga piena, e sinistra 6, 100, per destra 4 meno meno, subito sinistra 4 più lunga lunga, Cassonetto chiude 3 veloce, Cassonetto chiude 3 veloce, per destra 3 più lascia, 300, alla cabina grigia, destra 4 lunga più, e sinistra 6, per destra 6 lascia, e destra 3 più, attenzione, 100, sinistra 2, sinistra 2 questa, per destra 6, 50, destra 6, 50, bivio destra 2 merda, per destra 6, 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 per